Voglio la pace, non più la guerra. Si intitola Voglio la pace per te, la canzone interamente composta da 350 alunni delle scuole primarie di Fano, presentata questa mattina nella Sala Verdi del Teatro della Fortuna. Un giro attorno, intorno alla terra. Alla presenza dei bambini, degli insegnanti e di alcuni protagonisti dell'iniziativa, il Sindaco Seri ha illustrato il progetto, al quale hanno collaborato diversi artisti locali. Otto cantautori, il maestro Giorgio Caselli che ha musicato il testo, Emilio Marinelli che lo ha arrangiato, Francesco De Benedittis che ha messo a disposizione lo studio di registrazione e il regista fanesi Henry Secchiaroli che ha realizzato il video musicale nella Città della Fortuna. I bambini della scuola primaria, prima, seconda, terza, quarta e quinta hanno dei concetti astratti oppure talmente basilari della guerra, di quello che può essere la pace che tante volte ti spiazzano. Infatti fare diventare una canzone da un faldone così di testi è stato difficile, però devo dire bellissimo, emozionante. E quindi i testi sono dai più semplici ai più veramente toccanti perché capisci che già in quinta e in quarta elementare hanno visto e capiscono veramente cosa vuol dire essere in guerra. Orgoglioso del brano, il primo cittadino lo ha definito un inno alla pace in grado di lanciare un forte messaggio al mondo intero. Beh, è un'idea che ho maturato circa due anni fa. Come tutte le belle cose ha bisogno di tempo per organizzarsi, ma la cosa che più mi fa piacere e che rende originale questa canzone è che i testi sono tutti dei bambini, non c'è una parola aggiunta da parte nostra. Quindi c'è un insieme di aspetti, il messaggio forte, positivo, di pace, c'è la creatività dei nostri bambini, la generosità dei nostri artisti cantanti fanesi e ci sono le bellezze della nostra città. E anche il clima della presentazione di questa mattina si unisce alla bellezza e alla gioiosità di questo filmato, di questo video, di questa canzone. Voglio la pace Voglio la pace Voglio la pace Voglio la pace